Dio è dentro di me perfetto e sicuro come nel deserto una volpe gialla Dio mi ama e tutto mi perdona quando lo bestemmio lo adulo lo ribestemmio torno ad adularlo a rifarlo mio a cercarlo e lui si fa adulare le bestemmie le sente sorridendo un capriccio mi considera un capriccio con cui suole giocare Dio mi ama come la morte